Com'è? Com'è? BOMBO CLAT GIO BEST GIO BEST No ma sei un divino Ma sei un divino Che sto facendo il video Oh ma cazzo Dove cazzo vai Dai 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 Ti ho detto che c'era il mio caldo Occhio che c'è Hai capito come ha mangiato quel pezzo di merda Hai capito la scodata che ci ha dato Ti ho detto che ora c'è il pesce Ma non lo vedi che ha la tira Figa ma dai Non lo senti? Ma qua è ancora piccolo Fai vedere che poi c'è un tracchiri Ci stanno i pesci grossi in giro Non è vero Ale? Tieni Ci sono tutti i pesci grossi Facciate un po' la pesca di culluo Vedi un bel pesce Minchia Minchia ma tu hai visto come l'ho preso? Bello proprio